In quale universo sei morto? Quanto niente hai costruito dietro ogni sigaretta. Io non sono mai nato, ma sfido sempre il tempo. E quello che sono è nell'anima, che ho lasciato da un'altra parte. E non ricordo, non ricordo, non ricordo. Masso! Sono stato Dio. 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 e indefinibili, saggi e sconsiderati ma belli, bellissimi, incategorizzabili, unici e tutti uguali. Benvenuti al circo! Benvenuti al circo delle idee e delle note, benvenuti al circo dei pensieri stupidi mantici che sgridano, benvenuti nel limbo tra aria e catacomba e benvenuti proprio a voi che evidentemente, beh, non sapevate dove altro andare e benvenuti al circo! Grazie a tutti!